Ognissanti, le parole del patriarca di Venezia, Monsignor Francesco Moraglia, diventano un appello alla politica e al nuovo governo. Sempre più nuovi poveri, occuparsi di loro è urgente. Nonostante un miglioramento a settembre, ottobre va in archivio senza le attese piogge. L'incubo della siccità estiva potrebbe non essere finito. Ottenere lo status di città balneare per mantenere un'alta qualità di servizi a residenti e turisti lungo tutto l'anno. A ribadire la richiesta ai prossimi Stati Generali del Turismo la conferenza dei sindaci della costa. La crisi energetica e l'aumento dei costi in bolletta impongono anche a Venezia una revisione del piano delle luminarie e delle luci natalizie. L'assessore Paola Mari illustra i punti salienti e le novità di quest'anno. L'attore Alessandro Preziosi ha inaugurato con uno spettacolo le iniziative organizzate per i 400 anni del Teatro Goldoni, un artista che definisce esemplare. Buonasera, ben ritrovati, edizione di Venezia dei nostri telegiornali in questa giornata di Ognissanti. E nel giorno di questa festa il patriarca di Venezia, Monsignor Francesco Moraglia, si sofferma sul significato di questi giorni, ma parlando ai veneziani e anche ai fedeli del Veneto e del Nord-Est rivolge un'importante esortazione alla politica che, secondo le parole del patriarca, deve recuperare una dimensione di prossimità. Nel giorno della festa di Ognissanti, il patriarca di Venezia, Monsignor Francesco Moraglia, si rivolge ai veneziani, ma anche ai veneti e ai fedeli delle diocesi del Nord-Est. Presidente della Conferenza Episcopale Triveneta, il patriarca Francesco parte con un'esortazione forte alla politica e un appello alle responsabilità delle istituzioni, visto le tante famiglie in difficoltà economica per il rincaro dei costi. Poi invece il pensiero del patriarca su questo momento un po' difficile per tante famiglie della nostra città e dell'Italia, chiaramente, tra il caro bollette e i problemi che ci sono. Ecco, spero che chi è incaricato del bene comune sappia guardare con lungimiranza e ci sia una politica capace di governare l'economia, perché quello che noi dobbiamo recuperare è proprio questo, una politica attenta alla città, attenta ai cittadini, attenta alle famiglie, attenta alle fasce più deboli della convivenza. E quindi credo che una politica a cui auguriamo di essere capace di guidare l'economia e anche, perché no, la finanza. Poi un pensiero alla festa di oggi. Quello di riuscire ad annunciare una festa che è molto importante, soprattutto perché ci riconcilia anche con un presente non facile. La festa dei Santi ci dice che la vita è una comunione, è un insieme di persone che continuano ad avere rapporti anche dopo il momento drammatico della morte. Di fronte alla morte il cristiano sa benissimo che c'è una vita in pienezza. Ecco, quindi la speranza cristiana credo che sia proprio questa, vivere bene il momento presente. La festa dei Santi ci ricorda proprio questo, che il momento presente si apre a un futuro di serenità, di fiducia, e quindi questo credo che sia un messaggio che, a differenza di altre feste che pensano il futuro come qualcosa di lugubre, invece il futuro è qualcosa di sereno e di tranquillizzante. Passando ai temi di stretta attualità, le barriere che proteggono la cattedrale dell'Acqua Alta sono finalmente una realtà visibile. Fra poche settimane potremmo vedere il risultato che attendiamo tutto. È un bene per la nostra basilica, un bene per la nostra città. Rimarco che è un intervento temporaneo, in attesa di un intervento più radicale, però questo intervento temporaneo permette di salvaguardare la basilica perché non si logori in attesa di questo intervento più ampio che non sappiamo ancora che tempistica avrà. Il fondatore dell'Associazione dei Commercianti di Piazza San Marco spezza una lancia in favore del contributo d'accesso per il lungo ponte che stiamo vivendo di Ognissanti. Venezia si presenta piena di turisti. Venezia, spiega il rappresentante dei commercianti, ha bisogno di qualità. Venezia ha bisogno di un turismo di qualità, perciò, pur lasciando a tutti la possibilità di venire,
è giusto cercare di regolamentare il turismo. Così si pronuncia l'imprenditore Setrak Tokazian, fondatore dell'Associazione Commercianti di Piazza San Marco. È un problema che bisogna porsi, per forza. Non è tanto il contributo d'accesso, è proprio il discorso di regolamentare il flusso turistico che è di massa. Il problema nostro è il turismo di massa, cioè abbiamo troppo turismo mordi e fuggi, che questo per Venezia non va bene, perché Venezia è una città molto delicata e non può subire il turismo, il mordi e fuggi. C'è una parola chiave che ruota attorno al futuro della città: rispetto. C'è bisogno di qualità. La città, ripeto, la città deve essere accessibile a tutti. Allora, intanto facciamo venire la gente che viene qua per un motivo culturale, non per venire a ubriacarsi, fare addio ai celibati, fare feste addio ai nubilati, cose così no, perché questa città qua ha bisogno di rispetto e purtroppo chi non la rispetta è meglio che stia a casa sua. Venezia ha dei costi talmente alti che se non portiamo la qualità in questa città non ne veniamo fuori, va tutto, cioè crolla il castello, non ce la facciamo. Ha bisogno di persone e gente di qualità. La richiesta è chiara: ottenere lo status di città balneare per mantenere un'alta qualità di servizi a residenti e turisti lungo tutto l'anno. Siamo sul litorale, quindi la richiesta è simile, se vogliamo, a quella del capoluogo. A ribadire questa domanda, questa istanza agli Stati Generali del Turismo, la Presidente della Conferenza dei Sindaci della Costa Veneta, Roberta Nesto. Lo status di città balneare sarà questa la richiesta principale dei sindaci della Costa Veneta, che porteranno la prima conferenza nazionale programmatica del turismo al via a Chianciano Terme. Chianciano sarà sicuramente un momento importante in cui dire tutti i temi che stanno a cuore ai sindaci, alle categorie, al coordinamento dei sindaci del balneare italiano, e in particolare sarà il momento in cui torneremo su un tema fondamentale per la sopravvivenza dei nostri enti, ma soprattutto delle nostre comunità. Per dare risposte ai nostri cittadini residenti e ai turisti bisogna che abbiamo il riconoscimento della città balneare. Conferenza, quella di Chianciano, che rappresenta un tavolo di confronto sull'industria del turismo nazionale, da cui deriveranno indicazioni per le politiche che troveranno spazio nel piano strategico del turismo, che il Ministero dovrà presentare entro il termine di quest'anno. Ci auguriamo che anche il governo che si è insediato in questi giorni possa avere un approccio proattivo rispetto a questi temi, e ci aspettiamo che le bellezze del nostro Paese e la professionalità dei nostri operatori possa essere giustamente salvaguardata dai decisori politici, a partire proprio dall'annoso tema delle concessioni demaniali che continua ad attanagliare gli operatori veneti, ma di tutto il resto d'Italia. Nonostante un miglioramento a settembre, le conseguenze della siccità estiva si stanno facendo sentire con forza, e sarà così a quanto pare anche per il prossimo futuro. In Veneto la questione siccità dopo l'emergenza estiva non è certo risolta. Alcuni settori dell'agricoltura hanno risentito immediatamente della mancanza di precipitazioni, altri invece hanno iniziato a soffrire nelle settimane successive. Poche le attività che possono dire di essersi salvate. E se a settembre la situazione era migliorata, subito dopo la siccità ha tornato a colpire. Il mese di settembre si era ripristinato rispetto alla media storica come precipitazioni, ma ottobre è molto al di sotto della media, quindi siamo ritornati alla tendenza di giugno, luglio e anche agosto, quindi con precipitazioni molto basse. Molti, come si diceva, i settori colpiti, alcuni in modo pesante. E questo crea ancora problemi per quanto riguarda alcune coltivazioni, quindi il mondo agricolo, crea qualche problema anche per l'approvvigionamento idrico dell'acqua potabile e in qualche zona del Veneto, molto limitata per fortuna. Purtroppo la tendenza dei cambiamenti climatici è ormai tracciata, difficile che ci possa essere un'inversione di rotta, e l'aumento della temperatura, così come i fenomeni legati alla siccità, si riproporranno con forza in futuro. Noi abbiamo dei dati che ci dicono che negli ultimi 30 anni la temperatura media in Veneto è cresciuta di 1,5 gradi, circa mezzo grado ogni 10 anni, con un andamento lineare, per fortuna quindi non esponenziale, però questo è un tema importante. Intanto negli ultimi anni la Regione si è dotata di un piano per i cambiamenti climatici in difesa del suolo e di una pianificazione per la riduzione delle emissioni in atmosfera. Il Veneto è stata anche la prima regione d'Italia a creare un piano di risanamento dell'aria.
E proprio a Venezia in questi giorni il vertice delle Nazioni Unite sul futuro delle prossime generazioni. Le Nazioni Unite hanno scelto Venezia per la presentazione europea del report sullo sviluppo dell'umanità. E in un tempo che parla di incertezza, prima dovuta al Covid, ora alla guerra in Ucraina, lo studio pone al centro dell'attenzione il miglioramento della vita delle persone. Parola chiave: resilienza. Resilienza, direi anche collaborazione, attenzione all'inclusione, fare in modo che nei processi anche decisionali tutti siano rappresentati e che si cerchi veramente anche con pragmatismo, ognuno per la sua parte, di trovare delle soluzioni che poi siano anche scalabili, no? Soluzioni scalabili per raggiungere grandi numeri, una chiave di volta che dovrà essere accompagnata da investimenti e collaborazioni tra governi. Oggi si è parlato dell'importanza del ruolo degli investimenti e dell'assicurazione che possano creare, come dire, una rete di protezione attorno alle persone, dove è molto importante la collaborazione tra i governi e la componente privata, ma anche il tema dell'innovazione, l'innovazione scalabile, senza dimenticare anche tutti gli aspetti culturali e di comunicazione e di coinvolgimento. Venezia, palcoscenico di un evento mondiale alle Procuratie Vecchie di Piazza San Marco, casa della Fondazione Human Safety Net, ma soprattutto un tempo sede dei procuratori di San Marco, alti funzionari della Repubblica di Venezia, ora aperto al pubblico per la prima volta in 500 anni di storia. Per noi è stato importante che le Nazioni Unite abbiano scelto Venezia e che qui in effetti da un po' di tempo si sta ragionando su quest'idea di Venezia capitale mondiale della sostenibilità. Noi siamo molto felici di farne parte, di portare avanti questo disegno insieme che proprio presuppone una grande collaborazione attraverso tutti gli attori del pubblico e del privato. Ora lo spazio dedicato alle vostre segnalazioni. Andiamo a Pianiga, dove la signora Gabriela è da più di 6 mesi che è costretta a vivere con un tubo dell'acqua rotto a causa di alcuni lavori di sfalcio nel fossato a pochi passi dalla sua abitazione. Nessuno, dice, vuole pagare i lavori di sistemazione. Non devo che fra i due litiganti essere io quella che paga. Tra i due litiganti il terzo gode, anzi no, paga. Questa è la storia di Gabriela, residente di Pianiga, che da quest'estate, a causa degli ultimi lavori di sfalcio dell'erba ai piedi della sua abitazione, sta vivendo con la tubazione dell'acqua rotta. Il consorzio di Mirano stava tagliando l'erba qua in via Cavimaggiore e a un certo punto hanno tagliato il tubo dell'acqua. Io me ne sono accorta quando sono andata ad aprire l'acqua che non avevo l'acqua. Un tubo rotto, rattoppato dal consorzio di bonifica e mai aggiustato o messo in sicurezza. E da metà luglio ha cominciato a fermarsi tutte le immondizie, i bottiglioni vuoti di vino che la gente maleducata butta nel fosso, resti di cibo, angurie, plastica, tutto. Io per 3,5 metri avevo l'immondizia fin sotto al ponte e in più la puzza tremenda di quest'estate mi entrava in casa. Un tubo della discordia che nessuno al momento ha intenzione di sistemare. I signori del consorzio dicono che a loro non aspetta e quindi io non so, non aspetterà mica a me, non credo proprio, insomma. E a preoccupare Gabriela, un inverno ormai alle porte. La mia paura è che geli il fosso e il mio tubo, essendo fuori dell'acqua, non è interrato, sicuramente si gela e io rimango senza acqua, né per bere né per mangiare e per niente, neanche andare al bagno. Questa dunque è la vicenda toccata a questa cittadina. Ora torniamo a Venezia. La crisi energetica e l'aumento dei costi in bolletta impongono anche alla città lagunare una revisione del piano delle luminarie e delle luci natalizie che nel mese di dicembre addobbano generalmente tutta la città metropolitana. L'assessore alla promozione del territorio Paola Mari illustra i punti salienti e le novità di quest'anno. A Venezia, per le prossime festività natalizie, le luminarie resteranno accese. La crisi energetica non congelerà l'atmosfera natalizia in tutti i luoghi, vie e piazze principali della città, d'acqua e di terraferma. Tuttavia, il momento difficile, com'è il caro bollette, non potrà lasciare nessuno indifferente, tantomeno le amministrazioni pubbliche. Ecco perché, come racconta l'assessore comunale alla promozione del territorio Paola Mari, le luci di Natale ci saranno, ma avranno alto risparmio energetico a LED e cambieranno alcune modalità. Un Natale con le luminarie anche quest'anno, però facendo delle scelte particolari, quali delle luminarie a LED al più basso consumo energetico possibile
e abbiamo fatto in modo di accenderle un'ora in ritardo alla sera rispetto all'imbrunire e di spegnerle un attimo anticipatamente a quelle che sono le tradizionali abitudini. E contrariamente a quello che facevamo gli anni scorsi, non verranno mantenute per il periodo di carnevale, quindi saranno tolte l'8 gennaio. L'assessore sottolinea anche l'importanza delle luci per la sicurezza cittadina. Dobbiamo confrontarci con problemi di sicurezza, la luce, voi sapete, porta sicurezza, con problemi di socialità e chiaramente anche questo fa festa, e con problemi anche del commercio, che è un settore che ha sofferto particolarmente in questo periodo. Parliamo di teatro e di Alessandro Preziosi, che ha inaugurato venerdì scorso con uno spettacolo le iniziative organizzate per i 400 anni del Teatro Goldoni, un personaggio che lui definisce esemplare. Goldoni rappresenta il viaggio. Goldoni stava a Rimini, era un avvocato come me e si nascose sotto la chiglia di una nave che andava a Chioggia. Sua madre era di Chioggia e lui si imbucò di nascosto e da quel viaggio cambiò tutta la sua vita. Quindi quando si dice il viaggio si dice anche il coraggio, no? Con il quale si riescono ad affrontare delle scelte non prevedibili che ti danno la possibilità di essere da esempio per tutti quelli che sono venuti dopo. Ricordiamo che Carlo Goldoni in un anno scrisse 16 commedie per Matteback. Ricordiamo che Carlo Goldoni andò a Parigi e tornò. Ricordiamo che Carlo Goldoni, quando andò via da qui, dai palchi, ad un drammaturgo gli si urlava: tornate presto, buon viaggio, addio, tutti in lacrime, per i discorsi che fecero per l'inaugurazione avvenuto il giorno dopo, no, della sua nascita. Fu un momento di commozione rara, quindi è un esempio. Goldoni è un esempio da tenere ben presente e da studiare. Eppure Venezia non l'ha amato. Eppure Venezia sì, lui li chiama i corvi, no? Sì, perché c'erano, come diceva prima Max, lo scrittore, che c'erano delle competizioni molto molto forti. Non l'ha saputo amare, ma lo amava secondo me. Non l'ha saputo amare. È come nei rapporti d'amore, non tutto fila liscio. Lei ha citato Mastroianni, oggi compie gli anni Roberto Benigni, 70 anni, ce ne sono tanti di pezzi da 90 nel cinema, nel teatro italiano. Sì, ci sono delle persone che hanno reso felici tante altre persone. Io penso che Benigni, Mastroianni, Gassman, Carlo Goldoni, Leonora Duse hanno, come dicevo prima, hanno reso lo specchio della vita estremamente interessante. Hanno veramente portato i sentimenti della gente comune sul palco e questa è la grande rivoluzione che fa Carlo Goldoni. Cioè il privare gli attori di maschere per potergli permettere di esprimersi, e Benigni, Mastroianni, Gassman, Romolo Valli, insomma anche a oggi ce ne sono di altrettanti degni di nota, hanno questa grande responsabilità e privilegio e in questo senso vanno celebrati. Noi ci fermiamo qui, grazie per averci seguito. Tra poco, come sempre, l'edizione di Treviso dei nostri telegiornali e ora vediamo che tempo farà domani. Arrivederci. Tremonti, attrezzature e materiale per saldatura professionale a Montebelluna. Bentrovati al meteo. L'anticiclone africano comincia lentamente a indebolirsi, giornata ancora stabile e in gran parte soleggiata. Vediamo insieme il dettaglio. Sul Veneto il mese inizia con poche novità rispetto ai giorni scorsi. Nelle ore più fredde consuete riduzioni della visibilità. Cielo sereno o a tratti poco nuvoloso a seguire. Temperature in ulteriore lieve calo, minime tra 7 e 12 gradi, massime invece comprese tra i 18 e i 20 gradi all'incirca. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia. Anche in questo caso avremo possibili foschie al primo mattino, localmente persistenti anche nel corso della giornata. Cielo in genere sereno altrove.
Temperature minime sui 10-14 gradi, massime intorno ai 18-21 gradi. Infine diamo uno sguardo al Trentino Alto Adige, dove dominerà il sole, sarà anche in questo caso sereno o al massimo poco nuvoloso. Temperature minime intorno agli 8 gradi, massime sui 21 all'incirca. Dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto, grazie per l'attenzione, arrivederci. Tremonti, attrezzature e materiale per saldatura professionale a Montebelluna.